Ci sono anche state, nei confronti dell'artista autore del monumento, pressioni affinché non portasse a compimento l'opera. Né più né meno di una denuncia pubblica, quella del sindaco di Macerata di fronte a scuole e associazioni d'Arma della Marca nel giorno della scopertura del monumento in ricordo delle foibe. Eccolo quindi bagnato da una debole pioggia e dalle lacrime di chi c'era come Maria Luisa Buccidin, esule che ha raccontato la sua storia ai giovani presenti. Il primo cittadino, citando il capo dello Stato, ha rivendicato la realizzazione del monumento e criticato l'opposizione che l'ha contestato parlando di una scelta divisiva. Questa nostra scelta non è stata condivisa da alcuni, alimentando una politica a dir poco pretestuosa ed inconcludente, con dichiarazioni rese alla stampa e da televisioni locali da parte anche di ex amministratori. Parole che l'opposizione presente in piazza non ha affatto gradito, tanto da rilanciare. È un discorso polemico che poteva anche essere omesso, secondo me. Comunque ha ribadito che questa è una scelta di questa giunta, ma ricordo che questa giunta ha depennato da una bozza di un ordine del giorno a favore della Segre due parole: antinazismo e resistenza. Evocata dal primo cittadino anche l'ex sindaca Floriana Casellato, già parlamentare del PD, che ribadisce la linea. Nessuno rinnega ciò che è accaduto, ma ricordiamoci che tutto è accaduto purtroppo perché c'è stato il nazifascismo. Le cose vanno ragionate storicamente. Detto questo, penso ancora che tutti i morti abbiano diritto al rispetto. Però bisogna capire in quale contesto storico sono accadute le tragedie. E sotto il monumento il dibattito è aperto, da Fratelli d'Italia parte un invito. Che dovrebbero studiare la storia, quella che a noi non è stato possibile studiare, ma che almeno si documentassero sui fatti realmente accaduti. Non ancora in tutti i comuni esiste una lapide, esiste un monumento che celebri questo dramma. E questo, insieme ai 50 anni di silenzio da parte della Repubblica Italiana, è vergognoso.